Questo video contiene un uso impulsivo e massiccio di parole scurrili e ciò potrebbe nuocere dalla vostra orecchia, tenere fuori la portata di Under 16, grazie. Se volete acquistare i crediti passate dalla FIFA Coin Zone, sono veloci, sicuri e con un ottimo prezzo e con il codice coupon giovispo otterrete 5% di sconto, troverete il link qui sotto in descrizione. Salve a tutti ragazzi, belli e brutti ammi iscritti più di tutti, bentornati su Gioia che ti spò, io sono Giovi Spò, ormai lo sapete tutti, e dunque sono qui con questo video, con questo Pink Slips, avevo detto che non avrei più fatto Pink Slips, Però, però, ci voglio riprovare, forse quest'anno andrà meglio rispetto a Foot 15, scusate, a Foot 14, perché già sto pensando la partita che dovrò fare, eh già, comunque se anche voi volete provare a partecipare ai Pink Slips, Mi invito a mettere mi piace alla pagina Facebook, troverete il link in descrizione, sempre in descrizione troverete il link del mio grafico, sempre in descrizione, naturalmente troverete tutto in descrizione, Anche il link del mio secondo canale, no, in descrizione non c'è, ve lo dirò, ve lo dirò su Facebook ogni tanto, mi ricorderò con un post, dunque, questa è la squadra, il palio, Luis Adriano, pagato 12.000 crediti, poco poco, ora costa anche di meno, mi sa, vabbè, non fa niente, comunque, l'avversario se lo scendo tramite Facebook, ora spedisco l'invito, Allora, questa punizione interessantissima, ma chi la batte? Chi la batte? Felipe Melo? Vabbè, facciamo così, va, da gascosta, questa punizione, da gascosta, puttana, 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 Matuidi, il tiro di Matuidi, Matuidi, maledizione, maledition, maledissima, malaghi, occhio Biabiani, occhio, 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 Dallin, no, una punizione, oh, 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 mamma mia, che botta de, de chiappa, ella, ella, e dai, Dastin, puttana di Eva, palla, per Douglas Costa, Douglas, Douglas, e dai, cazzo, ti merda sto gioco, ma, ma porca di quella puttana, Dai, segna, dai, bravo quest'oward, vai Biabiani, lo sapevo io, questo è un super gioco, questo gioco, vai, mamma mia, mamma mia, dai, Fa lui rigore, e lo para lui, cazzo, questo sì che è un portiere, anche se c'è qui una bella botta di culo, no, ma dai, ma dai, perché, perché, sono un coglione, perché, non mi devo incazzare, porca puttana, Cavolatta del portiere, questo sbaglia, porta vuota, ma vaffanculo, vaffanculo tua madre, vaffanculo, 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 no, aia, aia, difesa, aia, palla, per lui, Zadriano, segna, ma dai, ma, segna, trimone di merda, trimone, trimone, no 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 e dai ma dai ma come minchia difendete ma come minchia difendete chiudi quella porta lì per favore va là ma porca di quella puttana e dai di nuovo sta difesa di merda difesa di merda fa un giochetto di merda e saltano si fanno saltare come le puttane del culo Zero甚麼 basso capito DAI VAFFANCULO employee ma porca di quella puttana MA VAX VA Adacus VINDIATUS MA VAFFANCULO VINDIATUS ma vaffanculo la canzoncina così si chiama ma vaffanculo teo portiere sto difensore ma vaffanculo sto come gazzo gioco io ma vaffanculo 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 ma vaffanculo ma vaffanculo vaffanculo difensori di merda difensori di merda difensori di merda ma vaffanculo difensori di merda prendetelo nel culo tutto dritto e tutto lungo ma vaffanculo segna vuoi segnare non ci vuole neanche segnare non vuole non vogliono segnare hanno detto oggi non vogliamo segnare cazzo ci serve segnare beh che dire splendida partita splendida sconfitta che altro splendida cacata pazzesca finalmente ha trovato le parole chissà quale profondo giudizio estetico avrà maturato in tutti questi anni per me è una cagata pazzesca un applauso facciamo tutti insieme a me un applauso a questi difensori e questi un portiere che non ha potuto fare nulla cazzo con questa difesa facciamo un applauso a questa difesa ma soprattutto a questo gioco che quando stai per tirare non tira facciamo un applauso vabbè ci vediamo alla prossima ciao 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 ciao